Vediamo, lui c'è il pallone, prende la rincorsa a Domizzi, in sinistro, si confia la rete, si confia la rete, si confia, si confia, si confia la rete, Domizzi, Domizzi, il muro del pianto, il muro del pianto rende magica la notte del Napoli, anche le favole, anche le favole a volte diventano realtà e stavolta, stasera, il Napoli sta dimostrando.